Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Santa Caterina da Siena, mia protettrice e maestra, tu che assisti dal cielo i tuoi devoti allorché recitano il Rosario di Maria, assistimi in questo momento e degnati di recitare insieme con me la novena alla Regina del Rosario, che ha posto il trono delle sue grazie nella valle di Pompei, affinché per la tua intercessione io ottenga la desiderata grazia. Amen. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Vergine Immacolata, e Regina del Santo Rosario, tu, in questi tempi di morta fede e di impietà trionfante, hai voluto piantare il tuo seggio di regina e di madre sull'antica terra di Pompei, soggiorno di morti pagani. Da quel luogo dove erano adorati gli idoli e i demoni, tu oggi, come madre della Divina Grazia, spargi dappertutto i tesori delle celesti misericordie. Dè, da quel trono, ove regni pietosa, rivolgi, o Maria, anche sopra di me gli occhi tuoi benigni, ed abbi pietà di me, che ho tanto bisogno del tuo soccorso. Mostrati anche a me, come a tanti altri ti sei dimostrata, vera madre di misericordia, mentre io con tutto il cuore ti saluto e ti invoco, mia regina del Santo Rosario. Salve regina, madre di misericordia, vita, dolcezza e speranza nostra. Salve. A te ricorriamo, esuli figli di Eva. A te sospiriamo, gementi e piangenti in questa valle di lacrime. Orsù dunque, avvocata nostra, rivolgi a noi gli occhi tuoi misericordiosi e mostraci, dopo questo esilio, Gesù, il frutto benedetto del tuo seno. O clemente, o pia, o dolce Vergine Maria. Ai piedi del tuo trono, gloriosa Signora, l'anima mia ti venera tra gemiti ed affanni. In queste angustie ed agitazioni in cui mi trovo, confidente alzo gli occhi a te, che ti sei degnata di eleggere per dimora le campagne di poveri e abbandonati contadini. Là, come regina delle vittorie, levasti la tua voce potente per chiamare da ogni parte d'Italia e del mondo i devoti tuoi figli ad erigerti un tempio. Muoviti a pietà, tu che sei l'aiuto dei cristiani, liberami da queste tribolazioni in cui verso. Tu che sei la vita nostra, trionfa sulla morte che minaccia l'anima mia in questi pericoli in cui si trova esposta. Ridonami la pace, la tranquillità, l'amore, la salute. Amen. Salve Regina, Madre di Misericordia, vita, dolcezza e speranza nostra. Salve. A te ricorriamo, esuli figli di Eva. A te sospiriamo, gementi e piangenti in questa valle di lacrime. Orsù dunque, avvocata nostra, rivolgi a noi gli occhi tuoi misericordiosi e mostraci, dopo questo esilio, Gesù, il frutto benedetto del tuo seno. O clemente, o pia, o dolce Vergine Maria. Sentire che numerosi sono quelli che hai colmato di benefici unicamente perché sono ricorsi a te con fede. Mette in me un ardore nuovo e il coraggio di chiamarti
in mio soccorso. Tu promettesti a San Domenico che chi vuole le grazie le otterrà con il tuo rosario. Ed io, con il rosario in mano, ti chiamo, o madre, affinché tu non venga meno alle tue materne promesse. Tu stessa operi continui prodigi per chiamare i tuoi figli ad onorarti nel Tempio di Pompei. Tu vuoi tergere le nostre lacrime e vuoi lenire i nostri affanni. Con il cuore sulle labbra, ti chiamo e ti invoco con viva fede. Madre mia, madre cara, madre bella, madre dolcissima, aiutami. Madre regina del Santo Rosario di Pompei, non tardare ancora a stendermi la mano tua potente per salvarmi. Il ritardo mi porterebbe alla rovina. Salve regina, madre di misericordia, vita, dolcezza e speranza nostra, salve. A te ricorriamo, esuli figli di Eva, a te sospiriamo, gementi e piangenti in questa valle di lacrime. Orsù dunque, avvocata nostra, rivolgi a noi gli occhi tuoi misericordiosi e mostraci, dopo questo esilio, Gesù, il frutto benedetto del tuo seno. O clemente, o pia, o dolce Vergine Maria. A chi dovrò ricorrere se non a te che sei sollievo dei miserabili, conforto degli abbandonati, consolazione degli afflitti? Lo confesso, sono indegna di ricevere grazie, ma tu sei speranza di chi dispera, grande mediatrice tra l'uomo e Dio, potente nostra avvocata presso il trono dell'Altissimo, rifugio dei peccatori. Di una parola in mio favore al tuo figliuolo, egli ti esaudirà. Chiedili, madre, questa grazia di cui tanto ho bisogno. Tu sola puoi ottenermela, tu che sei la mia unica speranza, la mia consolazione, la mia dolcezza, tutta la mia vita. Così spero. Amen. Salve regina, madre di misericordia, vita, dolcezza e speranza nostra, salve. A te ricorriamo, esuli figli di Eva, a te sospiriamo, gementi e piangenti in questa valle di lacrime. Orsù dunque, avvocata nostra, rivolgi a noi gli occhi tuoi misericordiosi e mostraci, dopo questo esilio, Gesù, il frutto benedetto del tuo seno. O clemente, o pia, o dolce Vergine Maria. Vergine e regina del Santo Rosario, figlia del Padre Celeste, madre del Figlio Divino, sposa dello Spirito Santo, tu che tutto puoi presso la Santissima Trinità, impetra questa grazia a me necessaria, purché non sia di ostacolo alla mia salvezza eterna. Te la domando per la tua immacolata concezione, per la tua divina maternità, per le tue gioie, per i tuoi dolori, per i tuoi trionfi. Te la domando per il cuore del tuo Gesù, per quei 9 mesi che lo portasti in seno, per la sua morte in croce, per il suo nome santissimo, per il suo preziosissimo sangue. Te la domando per il cuore tuo dolcissimo, nel nome tuo glorioso, o Maria, stella del mare, signora potente, madre di dolore, porta del paradiso, madre di ogni grazia. In te confido, da te tutto spero, ti prego, salvami. Amen. Salve regina, madre di misericordia, vita, dolcezza e speranza nostra, salve. A te ricorriamo, esuli figli di Eva, a te sospiriamo,
gementi e piangenti in questa valle di lacrime. Orsù dunque, avvocata nostra, rivolgi a noi gli occhi tuoi misericordiosi e mostraci, dopo questo esilio, Gesù, il frutto benedetto del tuo seno. O clemente, o pia, o dolce Vergine Maria. Regina del Santo Rosario, prega per noi, affinché siamo resi degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. O Dio, il tuo unico Figlio ci ha acquistato con la sua vita, morte e risurrezione, i beni della salvezza eterna. Concedi anche a noi che, venerando questi misteri del Santo Rosario della Vergine Maria, imitiamo ciò che contengono e otteniamo ciò che promettono. Per Cristo nostro Signore. Amen. Orazione a San Domenico e a Santa Caterina da Siena per ottenere le grazie dalla Santa Vergine di Pompei. O Santo Sacerdote di Dio e glorioso Patriarca San Domenico, che fosti l'amico, il figliuolo prediletto e il confidente della Celeste Regina, e tanti prodigi operasti per virtù del Santo Rosario. E tu, Santa Caterina da Siena, figliola primaria di quest'ordine del Rosario e potente mediatrice presso il trono di Maria e presso il cuore di Gesù, da cui avesti cambiato il cuore. Voi, santi miei cari, guardate le mie necessità e abbiate pietà dello stato in cui mi trovo. Voi aveste in terra il cuore aperto ad ogni altrui miseria e la mano potente a sovvenirla. Ora in cielo non è venuta meno né la vostra carità né la vostra potenza. Pregate per me la Madre del Rosario ed il Figliolo Divino, giacché ho gran fiducia che per mezzo vostro ho da conseguire la grazia che tanto desidero. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Salve Regina, Madre di Misericordia, vita, dolcezza e speranza nostra, salve. A te ricorriamo, esuli figli di Eva, a te sospiriamo, gementi e piangenti in questa valle di lacrime. Orsù dunque, avvocata nostra, rivolgi a noi gli occhi tuoi misericordiosi e mostraci, dopo questo esilio, Gesù, il frutto benedetto del tuo seno. O clemente, o pia, o dolce Vergine Maria. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.